ok ci siamo è una frizione sembra a posto sia voglia voglia pesco alla grande perfetto perfetto una toccata maledetto non ci stesi disgraziato ma roba piccolina però l'importante non ci stiamo Ah, mi inserga. Grazie. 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 No, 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 sì, ma ascoltai che un marchiato come onda, dici tu fossi. Sì, però va bene. Perfetto. Perfetto. Ah. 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 Porca miseria. Ah. Oh va. L'uva rotta. Sì, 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 sì. Ah, ah. Ah, mannaggia. Sì, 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 sì. E poi? Ah. E se la noia? Mannaggia. Ah, ah. Niente, non usci. Però peccato. Sei chile. Mamma mia. Sì, sì. No, no, tranquillo. L'ho calato a fondo. Ho calato il fondo e il pigiaio. È colorito. Dovrebbe essere colorito. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Penso proprio di sì. Non so se ha boccato nel sabbighi o nel fish. No, no, no. Lo salgo io, tranquillo. Non ti preoccupare se ho veduto pacienza. Sì, sì, c'è che già ci siamo. No, no, non è colorito. Sauro, eh. Sauro, sauro, eh. Ah. Soslamoi. Che palle. Era bello grande. Eh, vabbè. Do come fa sì, sembrerebbe lui. Ah, vediamo, vediamo. Eccolo. Oddio, no, no. Non è manco piccolo, eh. Ah, una laccia. L'avevi chiamata, hai visto? Bella laccia, bella, bella, bella. Bella laccia. Mamma mia. Sì, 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 sì. Aspetta che raccolgo, Nin. Questo è bello, questo è bello grande, eh. Mamma mia. Questo è bellissimo. Sì, sì. Probabilmente avrà boccato nel calamaro. E dove ce l'hai? Sì, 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 l'ho visto, l'ho visto. Perfetto. Tranquillo. Adesso facciamo tutto. Mi apri, mi apri, mi apri, mi apri. No, con la sera. Ah, anche con... Sì, sì, basta, basta. Hai ragione, hai ragione. No, no, apposta è fermo. Tranquillo, raccoglitelo con calma. Questo è un bellissimo pesciolino. Ci siamo quasi. Sì, sì. Oh, mamma, Nino. Nino, penso sia una cernia, mamma mia. Una cernia. Oddio, enorme. Enorme, Nino. Mamma, che cernia. No, non è cernia. No, cernia. Cernia, cernia. Mamma mia. Aspetta. Tranquillo, tranquillo, tranquillo. È normale, è normale. Mamma di Gesù, figliole. Stupenda. Si rompia pure un retino. Si rompia. È bellissima, Nino. Complimentoni. Complimentoni. Mamma... Sì, sì. Ok. Ammorso. Ammorso il retino. Ammorso. Mamma mia, mamma mia. Complimenti al grande Nino alla sua cattura. Meravigliosa. Spettacolare. Dove è proprio... Siamo un po' di chiama. Amor. All'occhio. All'occhio, come esca. Ammorso. Dico, qua zona è buona. Quindi... Nonostante, anzi, tutti... Ma non c'è ad avere l'autore in la storia del sogno. Se èandrata. Ah vero? Ma come? ah che cascetta mince fosse me rompio fosse me rompio no slamata slamata bastarda ma slamoi bastarda no chiste rosso su questo che ci fico questo che ricevice o aslamai purtroppo bastarda minchia tu sabbi che ci tirano maledetta maledetta l'hai andata grazie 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 grazie